Da 50 anni di esperienza a stil bagno nasce Camer. Musica, suoni e colori aspettando Sondro Estate. Ieri sera una data zero rispetto al calendario estivo che animerà, si spera, il capologo valtelinese. L'ultima campanella a scuola ha infatti dato agli studenti la possibilità di festeggiare in città senza eccessi la chiusura dell'anno scolastico. L'idea, lanciata da alcuni esercizi pubblici, è stata sposata dall'Associazione dell'Unione Commercio e Turismo di Sondro ed è stata realizzata in collaborazione con il Comune. Ha registrato decisamente un buon successo, infatti per l'occasione molti locali hanno aderito all'iniziativa, hanno proposto speciali menù cercando anche di spingere gli aperitivi analcolici. La musica e l'intrattenimento non hanno fatto poi il resto. Come detto, quello di ieri sera è stato l'antipasto, poi Sondro darà il via ai suoi tradizionali giovedì in festa. Ma questo è anche il fine settimana scelto da Morbegna e dalla Proloco per dare il là ai propri appuntamenti. Infatti da oggi a domenica si parte con lo Street Food Festival, anche qui il successo, tempo permettendo, sembra assicurato.